Gigi D'Alessio è di nuovo papà. Ieri mattina infatti alla clinica Quisisana di Roma è nato Andrea, figlio primo genito della compagna Anna Tatangelo, 23 anni. La giovane cantante che aveva già vissuto il dramma di un aborto spontaneo prima di restare di nuovo incinta, ha partorito in gran segreto per non subire l'assalto dei paparazzi. La notizia è stata data sul blog di Gigi che ha già altri tre figli avuti dal precedente matrimonio. Andrea è il coronamento del sogno d'amore fra i due cantanti che da anni convivono ufficialmente dopo la separazione di D'Alessio dalla moglie. Anna è da tempo lontana dal palcoscenico mentre Gigi è riduce da uno show televisivo che ha registrato un grande successo di pubblico. Grazie a tutti.